La canzone della giornata prima del pomeriggio, Le nuci di New York. Abbiamo parlato questa mattina dell'importanza del rapporto appunto anche con New York, con la città di New York, con gli italiani di New York, con l'AIE, quindi è una canzone che richiama un po' tutti questi temi. Questa è una canzone che fondamentalmente al di là di una melodia abbastanza orecchiabile parla di migrazione, di un tema doloroso come quella dell'emigrazione anche se svolta in senso positivo, ottimistico. Per me è una canzone molto importante perché è una canzone che ha consolidato il mio rapporto professionale con gli Stati Uniti e è diventata tutta una serie di altre cose. perché Le luci di New York, per merito di un'intuizione poi di Josephine Maietta che abbiamo citato oggi, è diventata un'associazione culturale. È stato un ciclo di trasmissioni che ha intervistato le personalità più influenti, più significative della cultura italo-americana. Ricordo Diana Martin, la figlia di Dean Martin, Tony Lobianco, il dottor Visco, un importante cardiologo new yorkese. Quindi lei ha avuto l'intuizione di collegare le luci di New York non solo alle luci dei grattacieli ma alle luci della creatività, cioè gli italo-americani che hanno acceso New York e l'America con la loro creatività. Poi anche a New York e anche negli Stati Uniti soprattutto insomma il movimento ambientalista è molto sviluppato. Molto sentito, sì. Assolutamente molto sentito. Allora ascoltiamo le luci di New York con Stefano Spazio. Apro gli occhi e non mi sembra vero i grattacieli attorno a me. Così pieni di sogni accesi è tutto quanto che strano che è. Mentre guardo accanto e penso tutta questa gente dove va. Ma vedrò le luci di New York da lontano ogni volta penserò che sarà di nuovo casa mia un cuore che batte forte con la via. Quanti amici che ho lasciato, quanti nuovi ne ho già qui. come un tempo che non è passato appeso sempre a una fotografia, a un ricordo da bambino a questa nuova magia. Ma vedrò le luci di New York da lontano ogni volta penserò che sarà di nuovo casa mia. Un cuore che batte forte forte con la via ognuno porta dentro sé una casa o una strada o solo te. Un pezzetto d'Italia da sognare da rivivere in New York. Ma vedrò le luci di New York qui vicino e ogni volta penserò che adesso è la mia via. un cuore nuovo un cuore nuovo New York sei mio